Quella che vedete dietro di me è una chiesetta con una storia molto interessante. Noi ci troviamo nella zona, come posso dire, più interessante forse dal punto di vista vitivinicolo veneta insieme con quella veronese. Noi siamo nelle colline del Prosecco, siamo a Fara di Soligo e a Fara di Soligo nasce questa bella chiesa che ha tutta una storia. Allora benvenuti al nostro programma di questa settimana. Partiamo con la sigla per vedere appunto una storia lunga quasi 800 anni. Certamente alla fine del 1200 qua non c'erano le vigne, c'era sicuramente bosco, però all'interno di questo territorio collinare bellissimo nasce questa chiesetta Don Brunone. A chi era dedicata? A chi è dedicata? È dedicata alla Madonna della Neve, o diciamo il nome antico è Santa Maria de Broilo, quindi dei broi, di questo terreno coltivato, giardini, orti più che altro. Ecco, quindi una zona diciamo non collinare come vedete, ma pianeggiante. Questa operazione è stata fatta grazie alla buona volontà di tutti. 50.000 di questi euro vengono dal programma di sviluppo rurale. Allora architetto, ci spiega un attimo il senso del recupero e poi anche questi affreschi. Certo, l'intervento di restauro ha riguardato l'intero edificio. Abbiamo iniziato a lavorare dal tetto anche con il contributo del GAL, siamo andati ad intervenire su tutte le strutture murarie all'interno e all'esterno e tutto questo naturalmente è stato preceduto da una serie di indagini. Prima si accennava all'analisi storica, ma alle analisi chimiche, i saggi stratigrafici che hanno portato poi alla luce e hanno messo ancora più in evidenza quello che è l'importanza non solo storica ma anche artistica, perché sono emersi degli affreschi che da più di 400 anni non erano più visibili e che nessuno poteva naturalmente ricordare. Sempre con il contributo del GAL siamo andati ad intervenire anche sugli intonaci esterni, sui serramenti. Sempre attraverso il GAL c'è stato un piccolo recupero. Cortesemente, questo auditorium. L'auditorium di Fara di Soligo, di proprietà del comune di Fara di Soligo, è stato aperto alla popolazione a dicembre del 2007. Precedentemente il GAL aveva partecipato per il recupero degli affreschi del Bevilacqua, è intervenuto anche sulla cantoria, cioè il recupero della cantoria. Questo è stato. Bene, grazie, molto interessante. Allora adesso partiamo con l'agenda e poi andiamo da Claudio De Stefani che ci parlerà di lana, molto interessante. Il PSR Veneto 2014-2020 conterà complessivamente su 1.184 milioni di euro. Il programma sarà finanziato per il 43% dall'Unione Europea, il 40% dallo Stato italiano e per il 17% dalla Regione del Veneto. Per un uso efficiente delle risorse naturali e favorire il passaggio a un'economia a basse emissioni di carbonio, la proposta di PSR Veneto prevede l'impiego di 64 milioni di euro. Finanziamenti, bandi, provvedimenti. Ogni mese tutte le novità sul programma di sviluppo rurale del Veneto nella tua email. Iscriviti alla newsletter Sviluppo Rurale del Veneto inviando la tua richiesta a svilupporurale@regione.veneto.it. Ben ritrovati, a questo punto della nostra trasmissione noi parliamo di tutela del consumatore. Per farlo siamo arrivati a Vittorio Veneto in provincia di Treviso. Qui c'è un lanificio storico, basti solo pensare che siamo giunti alla quarta generazione. Ne parliamo con il dottor Roberto Bottoli, quarta generazione, quindi dal nonno siamo arrivati ai giorni nostri. Però con lei, innanzitutto vorrei parlare di qualità, ma soprattutto del ruolo che lei rappresenta in questo settore dell'economia. Il mio ruolo è duplice, nel senso che devo condurre questa azienda con la responsabilità appunto della quarta generazione, un'azienda che ha il pregio di essere ciclo completo di lavorazione, quindi dalla pecora al tessuto finito.
esportiamo il 60% e serviamo le migliori griff sia nazionali che internazionali. Io ho anche un ruolo in associazione Confindustria come vicepresidente del sistema Moda Veneto. Sto lavorando appunto con il sistema Moda Veneto anche a livello comunitario per portare finalmente avanti il famoso Made in, che è una necessità per la nostra manifattura italiana e rappresenta un'ancora di salvezza per tutelare il prodotto europeo ed italiano rispetto alla concorrenza dell'East. Ahimè, quando parliamo di concorrenza parliamo purtroppo anche di concorrenza sleale e ne parlo con l'avvocato Francesco Masini che rappresenta la Diconsum, una delle associazioni più importanti. Ahimè, l'introduzione purtroppo è ad hoc. Sì, assolutamente, perché uno dei problemi che maggiormente riscontriamo con i consumatori che si rivolgono ai nostri sportelli è proprio quello legato alla qualità dei prodotti che vengono acquistati e quindi sul presupposto che qualunque negozio italiano che abbia sede in Italia venda prodotti di qualità, spesso il consumatore che magari punta più al prezzo trova delle sorprese molto spiacevoli. E il secondo grande problema che affrontiamo è quello della contraffazione del marchio. C'è un giro molto voluminoso di prodotti che girano appunto con griffe contraffatte di scarsissima qualità di base. Noi ci fermiamo un attimo, ma tornerò tra non molto a voi, giusto il tempo di lasciare la linea al nostro Mimo Vita che prosegue la nostra trasmissione. Noi ci vediamo tra un po' con una bellissima sorpresa. E noi riprendiamo la linea, grazie, qui da Refrontolo, splendida località nelle colline trevigiane, e con noi, vedete, adesso vi presento Sergio Lot, che è un po' il titolare dell'agriturismo, Casa da Sergio. Perché Casa da Sergio? Casa de Sergio, perché è in dialetto proprio, Casa de Sergio. Allora, questa era una vecchia realtà. Gestisco questa piccola azienda agricola che è biologica tra l'altro. Coltiviamo vite, un piccolo frutteto e soprattutto abbiamo anche l'orto, che le verdure saranno quelle per i nostri ospiti, così, no? La casa che è stata ristrutturata era una casa contadina, la tipica casa contadina del luogo, formata da residenza, stalla e cantina. Il restauro è stato integrale, abbiamo cercato di conservare il massimo possibile e utilizzare anche tutta una serie di arredi che dovevano andare in discarica. Tra parentesi, poi per fare queste cose ci servono soldi, vero? Sì. E chi vi ha aiutato? Ci ha aiutato, abbiamo avuto un finanziamento, quello tramite il GAL, il PSR, la misura mi sembra 311. Perché una delle curiosità poi di questo agriturismo, adesso entriamo dentro così ve lo mostriamo, qui voluto da Sergio Lot, ricordandosi di essere un architetto, è proprio come è stato recuperato. Vedete, questa per esempio è un po' l'area comune, no, dell'agriturismo, quindi voi avete fatto un lavoro tutto sui materiali, tutto sul naturale. Sì, abbiamo recuperato tutte quante le cose che potevamo recuperare e particolarmente anche utilizzando una serie di arredamento che doveva andare a finire in discarica. L'abbiamo ripulito e riutilizzato, no? Abbiamo cercato di utilizzare anche tutte cose naturali, non abbiamo utilizzato vernici, abbiamo usato la calce, tutte quelle cose come facevano i contadini le case di una volta. Allora grazie a Sergio Lotta. Adesso noi non abbiamo terminato, ma andiamo non tanto lontano da qui, a Revine, sui laghi di Revine, dove c'è Claudio De Stefani. Aumentano le risorse di 150 milioni di euro. Per i nostri investimenti aziendali 800 milioni di euro. Per le start-up agricole dei giovani 150 milioni. Finalmente aumenta l'indennità per gli agricoltori di montagna. Agevolazioni economiche per agriturismi, fattorie didattiche e sociali. Più futuro! Eccoci di nuovo assieme per l'ultima parte della nostra trasmissione. Ci siamo spostati tra Conegliano Veneto e Valdobbiadene, esattamente a Lago. Alle nostre spalle ne vedete uno. Per saperne di più sono in compagnia di Carlo Migotto, che rappresenta la Proloco di Lago. Dico bene, Carlo? Due in realtà sono i laghi. Sì, un tempo erano
un unico specchio d'acqua è eredità del grande ghiacciaio del Piave, che poi con il suo ritiro ha lasciato quest'unico specchio d'acqua, che poi con il tempo si è ridotto ulteriormente sino a trasformarsi in 2 laghi che sono collegati però da un istmo molto suggestivo. Io sono un turista che vuole arrivare qui e vuole scoprire le bellezze di questo posto. Come lo possiamo attrarre? Beh, allora, i laghi di Revine Lago offrono una passeggiata che permette di fare il giro di entrambi i laghi e di scoprire in tutte le stagioni degli scorci naturalistici molto interessanti. Carlo, io però so che Lago è famosa soprattutto per una manifestazione di respiro internazionale. Sì, tra le tantissime manifestazioni che ospita il comune di Revine Lago c'è il Lago Film Fest, un festival internazionale di cinema indipendente che trova nella location che lo ospita non semplicemente il luogo dove si svolge la manifestazione, ma la sua ragione d'esistere. Lago Film Fest è una manifestazione che porta ogni anno più di 15.000 spettatori nel piccolo borgo di Lago, che viene trasformato completamente, i piccoli cortili diventano sale di proiezione e la nostra sala perla è la riva del lago, lo schermo principale viene posto all'interno del lago e tutte le estati per 9 giorni il pubblico può godersi lo spettacolo di un cinema all'aperto sotto le stelle. Sicuramente qualcosa di suggestivo che vi invitiamo a venire qui a seguire. Noi ci fermiamo qui, ti ringrazio Carlo, Grazie salutiamo anche la Proloco di Lago per questo importante contributo che ci ha regalato quest'oggi. Saluto naturalmente Mimmo Vita che ha con me curato la parte del PSR della nostra trasmissione e vi invito come sempre a seguire il nostro incontro che avverrà fra 7 giorni. Arrivederci.